Adesso vi registro e vi leggo una mia poesia. La poesia si chiama Fiore viola di una pianta grassa. Ecco il fiore. Avete visto il fiore? Molto bello. Il fiore di una pianta grassa. Fiore di una pianta grassa. Come è bello, come è brutto. È tutto una convenienza. È tutto un piacere. È tutto una conoscenza. È tutto una luce. È tutto un'ombra. È tutto un dolore. È tutto un dispiacere. È tutto alla fine. È tutto è perdita. È tutto è guadagna. Scritto e recitato da Cipriano Gioacchino. Nato a Terlizzi Bari 23.55. Mi lascio con il fiore. Ciao. Prendo anche il fiore del papà. Il papà rullo. Prendo il fiore del papà rullo. Mi raccomando. Il fiore del papà rullo. Ci piangono a Cipriano Gioacchino. Belli. Bari. Venti 35.50. Ciao. Ciao. Ciao.